Buongiorno, ben ritrovati e ben ritrovati, questo è 7 in punto, l'appuntamento in cui approfondiamo temi di varia natura. Questa mattina ci occupiamo di economia, ma ci occupiamo anche di quello che è il presente e l'immediato futuro della nostra realtà produttiva. Lo facciamo con un gradito ospite che è tornato a trovarci e il cui contributo è sempre estremamente prezioso per analizzare situazioni contingenti che fanno parte della nostra economia. Lo abbiamo fatto con il nostro ospite anche in tempi di Covid, adesso che dovremmo esserne fuori si pongono altre problematiche come quelle che tutti conoscono. Andiamo subito a ringraziare il nostro ospite di essere con noi e a salutarlo. Si tratta di Matteo Sinigaglia, direttore generale di Forema, che è l'ente di formazione di Confindustria Veneto Est. Buongiorno a lei, dottor Sinigaglia. Buongiorno a tutti voi. Grazie di essere con noi. Anzitutto partiamo dal titolo. Noi abbiamo titolato questa trasmissione Come cambieranno le aziende, sulla scorta di un'indagine che voi come Forema avete effettuato interpellando un centinaio di imprenditori delle nostre aree, in particolare Padova e Vicenza, ma per tastare un po' il polso della situazione. Sappiamo che è importante avere il parere di analisti, di esperti. L'Italia è piena, ma immaginiamo che sia la cosa più importante anche andare a sentire chi è in primissima linea. Assolutamente sì, l'abbiamo fatto perché questo è un periodo di grandissima trasformazione. Oggi le imprese hanno investito tanto grazie anche ad un piano molto importante che è stato Piano Industria 4.0, un piano che in un certo qual modo andava a sostenere, a supportare tutte quelle aziende che volevano appunto investire in processi digitali, quindi in un certo qual modo inserire, se vogliamo dirla così banalmente, informatica all'interno dei propri processi di fabbrica, negli uffici, nella logistica, ma oggi c'è un'altra grande sfida che è quella della sostenibilità. Oggi tutti noi vogliamo acquistare negli scaffali dei supermercati prodotti tutto sommato non inquinanti, quindi riciclati, che possono essere in un certo qual modo sostenibili, come si dice oggi, e quindi le aziende hanno questa grandissima sfida, quella di ridurre il loro patto ambientale, ma che in realtà diventa anche un impatto spesso e volentieri sociale, visto che poi insomma, siamo tutti lavoratrici e lavoratori e in un certo qual modo, lo vedremo magari anche nel proseguo di questa discussione, ma diciamo che l'alternanza tra la vita privata, se vogliamo, e la vita professionale sta diventando sempre di più un mantra, specie per le nuove generazioni. E quindi queste sono le due sfide su cui oggi ci si sta concentrando, diciamo così, si sta giocando la vera partita, soprattutto per rendere in un certo qual modo le nostre imprese più competitive sui mercati europei, ma soprattutto internazionali. Quindi digitalizzazione, grande efficienza, ma dall'altra parte un'attenzione sempre più particolareggiata a quella che è la sostenibilità dei mercati. Lei ha sottolineato un aspetto che crediamo importante, che sostenibilità, tanto per spiegarlo a chi magari sente ricorrere questo termine sempre più spesso, si parla anche di sostenibilità dal punto di vista del benessere del lavoratore. Insomma, chi lavora all'interno di un'azienda deve essere messo nelle condizioni di poter, anche perché la redditività poi ne guadagna assolutamente, no? Assolutamente, spesso per sostenibilità viene passato, specie diciamo così, in quella che è la nomenclatura europea, l'acronimo di ESG, quindi Environment, Social and Governance. Sì. Environment è evidentemente l'ambiente, per cui chiaramente tutte le aziende sono protese con investimenti importanti, se vogliamo, nel ridurre quelle che sono le emissioni atmosferiche, piuttosto che nelle fonti idriche, piuttosto che appunto in una riduzione, se vogliamo, più in generale degli scarti, e questo è tutto sommato anche facilmente misurabile. Dopodiché abbiamo altre due dimensioni, che sono quella della governance, che è una dimensione diciamo, che ha più a che fare con gli investimenti, la continuità d'impresa, quindi dare in un certo qual modo all'investitore, e insomma, per investitore parliamo dei fondi, certo, tanto per intenderci, insomma, dargli garanzia che evidentemente l'azienda possa sostenersi, appunto, possa essere garantita, diciamo così, anche negli anni a venire, ma un tema che invece interessa sempre di più i lavoratori e le lavoratrici di oggi è appunto la parte sociale, che è questa dimensione, se vogliamo, di rendere, diciamo così, il posto di lavoro sempre più accogliente, idoneo, diciamo così, ad una prestazione migliore, il tutto appunto per riuscire a performare meglio nel posto di lavoro.
Alle volte sembra una sciocchezza, ma diciamo se tu sei al lavoro davanti a una finestra che ha uno spazio verde vicino, ti può dare un altro effetto che magari avere, che so, un avancorpo che ti occlude la vista, insomma, e che magari ti fa tramontare il sole prima del previsto. Insomma, sono sciocchezze, però anche da quel punto di vista. Se mi permette, certo. una piccola battuta che ho fatto qualche sera fa, insomma, a cena con un noto imprenditore, era, diciamo, non voglio dire sconvolto, però era particolarmente, diciamo così, scioccato, ecco, in un certo qual modo. Perché? Perché di fatto il suo capo officina, per cui insomma oggi questi profili come i capi manutentori sono dei profili realmente preziosissimi, grazie anche all'esperienza che hanno, ha cambiato azienda, è andato quasi in un'azienda concorrente perché di fatto si è ritrovato i bagni, gli spogliatoi più idonei, ammodernati, hanno sfruttato il periodo del Covid in un certo qual modo per fare pulizia e rendere gli spazi più accoglienti, e appunto questo imprenditore era estremamente sorpreso perché insomma in cuor suo diciamo che puntava sempre magari a mettere mano al portafoglio per sostenere lo stipendio, ma non per sostenere magari un'ergonomia o, se vogliamo, anche una salubrità del posto di lavoro. Sì, no, questo è incredibile. Insomma, anche questo deriva, come dire, non sappiamo se scarsa conoscenza o profondità di analisi di quello che è l'ambito del lavoro, anche da parte dei datori di lavoro, però insomma è cambiato anche il modo di sentire, insomma, come diceva lei, la continuità lavoro, vita privata, insomma, cioè l'uscire dal lavoro e proporsi alla vita privata non in condizioni, diciamo, di stracci. Ecco. Ma allora dobbiamo dire ad onor, diciamo così, insomma, anche per dare manforte a quelli che comunque sono i nuovi trend, fortunatamente sempre più imprese stanno investendo in sistemi di welfare, quindi in sistemi, diciamo così, che in un certo qual modo danno più servizi appunto alle proprie famiglie di lavoratori, famiglie inteso nell'ottica professionale chiaramente del termine. Chiaramente non è tutto oro quello che luccica, c'è ancora tanto da fare, sicuramente il periodo del Covid ha creato, diciamo così, questa nuova dimensione. Diciamolo, un tempo si chiedeva casomai quanto era lo stipendio, non si chiedeva certo com'era la salubrità dell'ambiente di officina, di fabbrica. Ecco, oggi invece questi ambienti sono particolarmente importanti. Una delle cose curiose che stiamo vedendo negli ultimi trend, anche come osservatorio di Confindustria, si pensi un po', è l'ambito di condizionamento all'interno delle officine del mondo della fabbrica. Certo. Viviamo estati sempre più calde e quindi questo sta diventando davvero un problema, anche perché insomma, un ambiente di fabbrica particolarmente grande, esteso, con impianti immaginate che possono realizzare veramente delle opere costruttive importanti, va da sé che sono plant, voglio dire, molto grandi e molto distribuiti, e quindi il tema del caldo-freddo è un tema particolarmente importante, ma oggi i lavoratori lo richiedono, magari 10 anni fa insomma, le nostre aspettative erano impegnate su altro. Sì, sono cambiate, è vero, le esigenze, il modo anche di intendere l'ambiente di lavoro. Vabbè, noi stessi, le parlo a titolo personale, sosteniamo con cadenza triennale, dei corsi proprio specifici anche a proposito delle condizioni lavorative, insomma, in cui il dipendente deve essere messo proprio per poter anche avere una resa migliore. Poi sa, è tutto un insieme di fattori anche psicologici, oltre che diciamo fisici in senso stretto. Direttore, torniamo a questo vostro studio. Prima di andare in onda con il dottor Sinigaglia si parlava di scenari preoccupanti, ce ne sono purtroppo tantissimi nella nostra realtà, vediamo anche la situazione difficile che sta vivendo persino la Francia con quello che è successo, ma per esempio nella vostra indagine che avete effettuato recentemente, per cui era già guerra in corso, avete sentito una preoccupazione anche dell'imprenditore relativamente a questo stato di cose che ormai ci riguarda tutti? Ma diciamo che emerge un trend particolare. Noi abbiamo intervistato circa 200 aziende e quindi fra imprenditori, manager del territorio, quindi non siamo andati nelle mega multinazionali che magari insomma ormai le aziende multinazionali produrre in Europa piuttosto che negli Stati Uniti o in Brasile, insomma, li cambia poco. Ecco, in realtà ci siamo concentrati sulle aziende di territorio.
E qui abbiamo notato un trend particolare che non vedevamo onestamente da tanti anni, che è quello di ritornare a fare formazione sulle figure apicali. Per figure apicali intendo appunto i manager, gli imprenditori, i responsabili d'azienda, e questo apparentemente sembrerebbe stridere, diciamo così, invece con un'inclusione, se vogliamo, più aperta rispetto agli impiegati, agli operai, a tutti coloro che insomma hanno magari livelli più bassi all'interno delle aziende e delle organizzazioni. In realtà invece è un aspetto importante, direi quasi fondamentale. Perché? Perché un tempo è vero che veniva fatta tanta formazione e sappiamo bene che anche l'approccio delle nuove tecnologie, delle nuove logiche di mercato, dei nuovi materiali cambiano con un ritmo sempre più veloce e quindi è giusto da questo punto di vista sviluppare le competenze dei lavoratori, ma è ancora più giusto, ancora una volta, per ritornare realmente ad essere competitivi nei mercati internazionali, le nostre imprese hanno la necessità di vendere prodotti e servizi all'estero. L'Italia è un mercato importante, ma 60 milioni, nella quale poi gli acquirenti veri sono circa la metà, è un mercato di fatto chiuso. Per cui noi abbiamo bisogno in un modo incredibile di esportare il nostro manufatturiero all'estero, tanto per intenderci. E quindi da questo punto di vista formare ancora una volta chi in un certo qual modo governa la nave dell'azienda è fondamentale per riuscire a stare al passo coi tempi rispetto a tecnologie, ma soprattutto a paesi che sono in un affatto di crescita in un modo incredibile, soprattutto, ripeto, dal punto di vista dei prodotti e dei servizi. Sì, il Made in Italy continua a rimanere un marchio, per quanto stride anche il fatto che si chiami qualcosa di fatto in Italia con un termine inglese. Vabbè, diciamo fatto in Italia sarebbe stato meglio, ma comunque Made in Italy per dargli una valenza internazionale. Sa, la cosa preoccupante è ancora questo fenomeno della, chiamiamo, concorrenza sleale. Glielo diciamo perché anche recentemente abbiamo segnalato la notizia che ci è pervenuta dalla Guardia di Finanza del Veneto, in cui c'è stato un sequestro di camicie con l'etichetta Made in Italy fabbricate in Romania, senza voler criminalizzare il paese citato. Esiste ancora un tipo di situazione per cui, diciamo, il nostro prodotto DOC è seriamente minacciato. Assolutamente, esiste una sorta di dumping industriale, pensiamo solamente all'alimentare e a tutte quelle etichette, diciamo così, farlocche, permettetemi il termine, per la quale si fa una mera concorrenza. Ecco, su questo però è importante, quando si cita appunto l'Unione Europea, che a mio avviso, io sono un europeista, ma insomma voglio dire, ci saranno sicuramente tanti legacci e legaccioli che provengono, diciamo così, a livello normativo, ma oggi in Unione Europea si combattono le nostre battaglie più importanti dal punto di vista legale nella difesa dei nostri prodotti, perché è quell'apparato, diciamo così, se vogliamo anche burocratico, non solo legislativo, che in un certo qual modo può darci protezione rispetto a tutti i mercati internazionali e rispetto ai mercati extra Unione. L'Italia, purtroppo, nonostante sia una potenza del G7, non avrebbe le spalle sufficientemente larghe per andare nei mercati, tra l'altro anche maturi e diciamo floridi, come quelli degli Stati Uniti, come quelli insomma internazionalmente, diciamo così, che hanno maggior peso. Ecco, non avrebbe le spalle sufficientemente larghe per imporre in un certo qual modo, diciamo così, quelle che sono le proprie leggi, i propri dettami di difesa del patrimonio agricolo, industriale, culturale e quant'altro. Sì, lo ha citato lei, lo abbiamo citato noi, due ambiti nei quali noi siamo, credo, l'eccellenza assoluta nel mondo, abbigliamento e alimentare, sono i due ambiti in cui veniamo più duramente colpiti da questo fenomeno. Davvero. La concorrenza è soprattutto lì, insomma, sappiamo benissimo che in Cina c'è chi studia la Ferrari, la smonta completamente e ad un certo punto, nell'arco di 48 ore la ricostruiscono totalmente. Su questo però noi dobbiamo stare attenti, perché quando parliamo di Made in Italy diciamo sempre sì, ma noi siamo capaci a fare le cose. Questo è sicuramente vero. Attenzione però, perché oggi l'artigianato e l'artigianalità italiana è fortemente in crisi, oggi c'è un deficit incredibile di lavoratori, di richieste di lavoratori, oggi sembra incredibile ma manca effettivamente una grande manodopera. Dall'altro punto di vista invece questi hanno imparato a copiare e per copiare bisogna in un certo qual modo essere allenati, saper copiare bene e oggi siamo addirittura al paradosso. Copio
e vado a migliorare le prestazioni che vedo che non sono appunto altamente performanti. Quindi attenzione, perché poi insomma mercati soprattutto dell'estremo oriente hanno anche un grado di tecnologia che, soprattutto collegati all'intelligenza artificiale, alla lettura di macrodati, che noi onestamente ci sogniamo all'interno delle nostre aziende. Sì, quello indubbiamente, insomma, sono poi i paradossi di questo mercato. Addirittura lei ci sta sottolineando il fatto che c'è anche una formazione nella creazione di figure professionali in grado di imitare prodotti già esistenti. Pazzesco. Assolutamente. Insomma, che risultano quasi migliori degli originali. Ovviamente stiamo sorridendo, ma è tutt'altro che da sorridere. Con il nostro ospite volevamo anche commentare questo dato che è stato recentemente diffuso dell'Istat, l'Istituto di Statistica, che dice che la disoccupazione sta calando, ma che ci sono sempre più giovani non occupati. Cioè, questo è un fatto quasi... Questo è paradossale. È paradossale perché di fatto l'Italia, tra l'altro, sta comunque attraversando, magari non subito, ma insomma nei prossimi decenni va incontro, lo sentiamo spesso, ad un inverno demografico. L'inverno demografico è dovuto al fatto che ci sono sempre meno nascite e quindi l'aspettativa di vita, direi dall'altra parte, fortunatamente si allunga, ma questo significa che nel 2040 avremo circa 2/3 della popolazione italiana fra persone che magari non sono ancora abili al lavoro, per cui parliamo di bambini, ragazzi, studenti e quant'altro, piuttosto che anziani, che insomma il numero, voglio dire, l'aspettativa di vita si sta appunto allargando. Ecco, la proiezione di Fondazione Nord-Est è quella che nel 2040, quindi in un futuro non troppo lontano, a dire la verità, avremo circa il 50-50 della popolazione realmente attiva nel mondo del lavoro. E questo significa in un certo qual modo incrementarla con competenze di qualità, e quindi qui c'è anche un profondo ragionamento da fare un po' su tutto quello che è l'ambito dei migranti, di riconversione di competenze magari di chi oggi esce dal mondo del lavoro. Ma venendo un po' ai dati Istat, c'è anche un grandissimo lavoro da fare su chi entra nel mondo del lavoro, per cui paradossalmente i giovani oggi stanno soffrendo proprio queste dinamiche. Perché? Perché in un certo qual modo il mercato del lavoro oggi è ancora fermo, se vogliamo, ha delle logiche, diciamo così, quasi da boomers, mi permetto di dire, insomma, o comunque diciamo ha logiche che hanno a che fare con un mercato del lavoro da anni 80, anni 90. Giusto ieri abbiamo condotto la prima assemblea dei giovani imprenditori di Confindustria Veneto Est, mi permetta insomma di anticipare anche questa piccola nota. Diciamo che in quel contesto è stato, abbiamo tra l'altro svolta all'interno di una fabbrica, quindi laddove si lavora tutti i giorni. Diciamolo, era una fabbrica dove si poteva tranquillamente servire il catering a terra, visto il grado di pulizia e il grado, diciamo così, anche di tecnologie presenti all'interno di questa fabbrica, che tra l'altro era la Dalben di San Stino di Livenza. Quindi tra l'altro una fabbrica anche di eccellenza, di grandissima tecnologia per tutto il polo industriale italiano, veramente un vanto anche in questo caso del Made in Italy. Quindi qui parliamo di industria, di altissima progettazione e tecnologia e non di artigianato, ma insomma sappiamo bene che le due cose sono strettamente collegate. Ecco, in quella fattispecie che cosa si è discusso di fatto? Che oggi, quando diciamo ti mando a lavorare in fabbrica, vai a fare l'operaio, sembra ancora quasi una minaccia. Oggi in realtà ci sono tantissime fabbriche che lavorano in un modo incredibile, lavorano tanto come se fosse lavorare in un ufficio, per cui per lo più programmano magari grandi impianti industriali, esistono dei cobot che sono tutti quei meccanismi di robot collaborativi, quando prima citavo di investire, diciamo così, in tecnologie digitali, questo significa poi che tante operazioni industriali pesanti, sporche, diciamo, no? Ecco, oggi fortunatamente li fanno questi robot che non hanno rubato il posto, ma in un certo qual modo serve far arrivare delle persone, diciamo così, preparate, professionalmente preparate, che possano riuscire a programmare con successo e a individuare, se vogliamo, soluzioni critiche dall'altra parte, appunto per riuscire poi a far lavorare bene queste fabbriche. Ecco, oggi i giovani sono di fronte ancora, se vogliamo, a questo cambio di mentalità che nell'impresa non sempre avviene. Quindi paradossalmente oggi si ricerca
ancora, diciamo così, una competenza guadagnata sul campo e non c'è ancora quel grado di propensione, diciamolo magari, nel far arrivare dei giovani che invece, insomma, come buona norma avviene, possono essere poi delle spugne per riuscire anche a generare tante nuove idee, tante nuove attività, tanti nuovi processi all'interno di un'azienda. Ecco, io non credo che i giovani oggi preferiscano restare a casa con fonti di reddito sussidiarie anziché trovare un posto di lavoro. Poi diciamo che la politica deve comunque fare il proprio dovere e quindi quelle risorse, piuttosto che magari cercare di accompagnare qualcuno a un'attività domestica, è meglio magari accompagnarlo appunto ad un'attività professionale, quindi percorsi di formazione e quindi attività calate a terra, incentivi sicuramente per chi assume under 30, under 25, insomma, ecco, questa è una grande opera, insomma, che a mio avviso dovrà essere messa in piedi, visto che poi esistono anche tante risorse del PNRR che spesso vediamo non sono poi utilizzate, diciamo, nel giusto modo. Sì, anche quello è un altro aspetto preoccupante, perché ovviamente con il costo che ha il lavoro, anche una risorsa come il PNRR può portare delle fonti finanziarie significative anche per sostenere anche l'appoggio al mondo imprenditoriale. Dottor Sinigaglia, quando lei parla di assemblea dei giovani imprenditori, allora, vista qual è la situazione, uno dice saranno 4 gatti, invece immaginiamo che fosse una bella assemblea con tante persone piene non solo di buona volontà ma anche di tante idee. Assolutamente, oggi i giovani sono, lo ripeto, una fonte inesauribile, certo, anche di esperienze. Di che tipo di esperienze? Beh, anche di esperienze nuove. Oggi l'impatto tecnologico è straripante. Prima parlavo di intelligenza artificiale, l'intelligenza artificiale, che ci piaccia o meno, stravolgerà il nostro modo di lavorare da qui ai prossimi anni. E quindi da questo punto di vista è innegabile, i giovani stanno sicuramente investendo, sviluppando tante start-up, ce ne sono molte anche proprio nell'ecosistema del Veneto, quindi è un ambiente florido da questo punto di vista per fare impresa, ci sono tanti network, tante occasioni professionali, quindi non c'è solamente Milano, tanto per intenderci, come humus per far florire, se vogliamo, anche queste appunto start-up, che non sono altro che delle imprese neonate, insomma, per la maggior parte lo sono soprattutto dal punto di vista, ripeto, digitale, di internet, del web, anche dei social, diciamolo, anche quella è una fonte di reddito ed è una fonte di mercato. Sicuramente, diciamo che l'ha citato lei prima, tutta la parte di normazione, di contrattualistica, l'appesantimento, se vogliamo, fiscale, questo non libera sicuramente quelle energie come se l'azienda fosse nella mitica Silicon Valley, tanto per intenderci. Ecco, questo è un dato però estremamente importante su cui porre un'attenzione, ripeto, molto importante, insomma, questo è un focus fondamentale per noi. Mi fa piacere che abbia toccato anche l'argomento dell'intelligenza artificiale, perché crediamo che voi come formatori e noi nel nostro piccolo come informatori dobbiamo anche far passare un messaggio che ci sembra che adesso sia stato gestito in maniera, cioè questa intelligenza artificiale sembra il classico futuro governato dai robot o robot che dir si voglia, con l'uomo sparito, invece come lei stesso ha sottolineato c'è sempre l'uomo dietro a tutto. Quello che noi cerchiamo di distribuire, tanto per intenderci, anche in un certo qual modo, diciamolo, di insegnare, anche se è un tema oramai che va poco di moda, ma quello che cerchiamo di fare è soprattutto questo. Spesso, prima parlavamo dei giovani, i giovani spesso vengono descritti come nativi digitali. Insomma, se io prendo i miei figli, sono sicuramente estremamente abili, da cellulari a palmari a tutto quello che ci va dietro. L'uso però consapevole degli strumenti è un'altra cosa, per cui soffermarsi sulla consapevolezza digitale, la necessità e la capacità di riuscire a ricercare informazioni, di avere ancora una volta pensiero critico, di riuscire a mettere insieme, diciamo così, tutto quello che è il mondo di Google, della rete, piuttosto che di ChatGPT, che è questa famosa intelligenza artificiale che sta spopolando. Bene, queste sono delle fonti inesauribili di dati, sono delle intelligenze cognitive, diciamo così, che
ci mettono display, quindi ci forniscono, diciamo così, una varietà di informazioni a cui prima sicuramente non avevamo accesso. Bene, la capacità però è quella di saper avere appunto un pensiero critico e quindi usare un'intelligenza razionale, umana, per arrivare a una soluzione che sia poi quella più idonea. Ecco, questo utilizzo della consapevolezza, se vogliamo, degli strumenti, dei dati, anche dei processi con cui poi leggiamo queste informazioni, diventerà sempre più fondamentale, diventerà una competenza di quelle famose competenze trasversali di cui tanto si parla, per la quale oggi come oggi, diciamo così, all'interno del mondo delle imprese non si può fare a meno, tanto per intenderci. Dottor Sinigaglia, siamo anche nel periodo estivo, per cui ci avviciniamo al momento delle ferie, delle chiusure delle fabbriche, delle temute riaperture. Un tempo si diceva ma riapriranno. Che autunno vede lei? Ovviamente non le chiediamo di contemplare una sfera di cristallo, ma sulla base anche delle esperienze maturate fino a questo momento. Ma siamo in una situazione, dobbiamo dirlo, un po' particolare. Se vi ricordate, il periodo del governo Conte aveva creato, diciamo, tutta una serie di strumenti, il bazooka finanziario, certo, con il medio creditizio per sostenere le imprese, piuttosto che tanti altri strumenti, diciamo così, anche per sostenere il mondo del lavoro. Diciamolo, sono stati sicuramente utili soprattutto durante il lockdown, nel periodo del Covid, dopodiché lì c'è stato quasi un naturale rimbalzo nello sviluppo, quindi tantissimi ordini. Io credo che un po' tutte le attività, un po' tutti ne siamo testimoni, lo abbiamo visto, certo, lo abbiamo visto banalmente dalla motricità dei tir in autostrada, dei camion, code lunghissime. Ecco, quello di solito è un elemento molto semplice ma molto veritiero di come funziona l'economia. E quindi, diciamo, c'è stato un grandissimo rimbalzo, tantissimi ordini, non solo in Italia, ma appunto su tutto il contesto internazionale. La guerra tra Russia e Ucraina ha generato sicuramente notevoli scompensi. L'anno scorso c'è stata una grande crisi energetica, oggi fortunatamente, diciamolo, il prezzo dell'energia si è calmierato, si è raffreddato, ma insomma è partito ormai questo trend nella quale abbiamo la necessità di approdare a una transizione energetica e quindi, se vogliamo, anche più libera da condizionamenti esterni, tanto per intenderci. Dobbiamo sicuramente essere più autonomi, dobbiamo fare investimenti da questo punto di vista e fortunatamente ci sono tanti progetti anche sui vari tavoli dei ministeri. Ma in realtà oggi l'impresa media sta comunque soffrendo un periodo di incertezza. Sì. Perché inevitabilmente da un lato l'aumento dei tassi di interesse, dall'altra parte un po' lo sgonfiarsi, se vogliamo, di questo cumulo di ordini incredibili successi immediatamente al Covid. Beh, ecco, su questo oggi come oggi, non lo nascondo, siamo quasi in una fase di stallo. Oggi molti investimenti all'interno delle imprese sono, non dico cancellati assolutamente, ma sono sicuramente tenuti in ghiaccio, tanto per intenderci. Quindi l'auspicio è quello che l'autunno possa da un lato rivedere, se vogliamo, il tasso di sconto, dall'altra parte avere anche un po' un'elargizione dei mercati sicuramente in un'ottica più espansiva, però diciamo è un periodo sicuramente di incertezza rispetto magari allo stesso periodo dell'anno scorso, del 2022. Sa, oltretutto, purtroppo siamo in conclusione di questo interessante dibattito, che non si vede la fine di questo conflitto. Cioè, oltretutto si pensa anche a un autunno e a un inverno che da quelle parti sono ben rigide. È cambiato il clima però, insomma. E quindi pensare a questa tragedia che si sta consumando e i cui riflessi pesano gravemente sull'economia mondiale, cioè anche questo è un dato di preoccupazione multipla, definiamola così. Insomma. Assolutamente. Il problema è che questa, che doveva essere una guerra lampo, diventi in un certo qual modo una guerra stabile, sì, creando uno squilibrio, diciamo così. Comunque poi sui mercati internazionali vediamo anche Prigozhin, tutte queste mosse di subbuglio della Wagner e quant'altro. Beh, ecco, questi sono tutti elementi che inevitabilmente portano
diciamolo un po' uno sconquasso all'interno dei mercati, soprattutto all'interno di quelle grandi filiere internazionali per la quale noi spesso e volentieri vediamo le piccole e medie imprese del nostro territorio, ma dobbiamo sempre ricordarci che le nostre piccole e medie imprese e la grande fortuna che ha il Nord-Est in realtà esporta per l'80% se non di più la propria merce, la propria attività in quelle che sono delle filiere internazionali. E quindi creare, diciamo così, uno stato di disequilibrio all'interno di queste filiere internazionali non può che creare altro che incertezza, nonché creare purtroppo anche altre ripercussioni magari rispetto ad altri paesi limitrofi, piuttosto che, insomma, poi noi parliamo di lavoro, parliamo di economia e quindi insomma questo è il nostro focus. Per cui poi parliamo chiaramente anche della salubrità, dello star bene delle persone, insomma certo. La pace, voglio dire, non è un qualcosa che si compra purtroppo no. E quindi su questo insomma bisogna cercare sicuramente di arrivare insomma quanto prima a una stabilità, ma intendo a una stabilità di pace, ecco questo è sicuramente quello che poi in un certo qual modo dare anche fiducia, come si suol dire, ai mercati e quindi anche alle condizioni del lavoro. Quindi oggi come oggi, nel bene o nel male, è tutto collegato. Noi siamo estremamente grati a Matteo Sinigaglia, direttore generale di Forema Confindustria Veneto Est, per il suo intervento. Oltretutto ci siamo dimenticati perché insomma, il dibattito ci ha catturato non poco. C'è anche un sito in cui si può diciamo, analizzare anche la vostra attività, magari anche per richieste, anche i giovani che vogliono partecipare a corsi di formazione. www.forema.it va bene? Assolutamente, www.forema.it oppure tutti i nostri social appunto Forema, per cui LinkedIn piuttosto che Facebook, Instagram, tra poco credo anche TikTok, ma in un certo qual modo abbiamo una vasta offerta anche di progetti, di percorsi finanziati e quindi gratuiti, pertanto insomma invito tutti i telespettatori interessati a rifarsi appunto ai nostri social media. Grazie dottor Sinigaglia e buon lavoro. Grazie a voi, buona giornata. Grazie a Matteo Sinigaglia, direttore generale di Forema, a voi per averci seguito. Ci fermiamo qui augurandovi una buona giornata e ridandovi appuntamento a 7 in punto. Arrivederci.